In una casetta vicino al bosco abitava un coniglietto che tutti i giorni, dopo un'abbondante colazione, andava a fare una passeggiata lì intorno. Arrivava ad un incrocio e sul momento decideva che strada prendere. Sono coniglietto allegro e me ne vo di qua e di là. Quale strada prenderò lo deciderò tra un po'. Ehi gente, sto arrivando. Ehi gente, eccomi qua. Sono allegro e spensierato, il coniglietto bla bla bla. Bara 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 bye bye. Buongiorno signore. Oh. Buongiorno signore, ha visto che magnifica giornata, c'è un sole meraviglioso. Il mio nome è Pan, signore, e il suo qual è? No, forse non mi ha sentito, glielo ripeto. Le ho chiesto qual è il suo nome. Forse si è addormentato. Ho capito, mi vuole prendere in giro, d'accordo. Forse lei non sa con chi ha a che fare. Ma che scherzo è questo? Mi ridia subito la mano, altrimenti mi arrabbio. Mi prende in giro. Bene, se è la guerra che vuole, la guerra avrà. Come sei buffo in quella posizione. Ammettilo pure che questa volta ti ho fatto un bellissimo scherzo. L'idea è stata semplicemente geniale. Ma ora devo pensare a cosa fare di te. Ho trovato, mio caro. Così appeso al ramo sei proprio ridicolo, non trovi anche tu? Bene, adesso ti saluto. Mi dispiace molto, ma purtroppo devo andare via. Allora, mio caro, a presto. Ciao, ciao. Oh, sei proprio sicuro di volermi lasciare qui? Pensaci bene, lo scherzo è stato molto simpatico. Comunque, bravo, sei un genio, un vero genio. Ah, sì, lo so. Soltanto da un genio come me poteva uscire un tiro così divertente. Ti ringrazio del complimento, anche se lo sapevo già di essere bravo. Comunque i tuoi complimenti fanno sempre piacere. Ora che mi hai sconfitto, ti prego, lasciami andare. Oh, grazie tante, cara volpe, sei buona e generosa, non lo scorderò. E fai bene. Mi sento così magnanima che ti stacco di dosso il pupazzo. Ma ora ti devo lasciare. Ciao, ciao e buon viaggio. Ehi, brutta volpe spennacchiata. In realtà non sei affatto intelligente, ma sciocca e vanesia. Non preoccuparti, ci rivedremo presto e vincerò io, ciao. Che cosa? La volpe è morta. Oh.
Poverina, poverina. Come farò senza di lei adesso? Mi mancherà tantissimo. Oh, mi è sembrato che si muovesse. Ma forse sto sognando. Cara vecchia amica volpe, quanto sentirò la tua mancanza. Non so proprio che cosa farò senza di te. Oh. Niente. Proprio niente. Speravo tanto di essermi sbagliato. Ma certo, ho ragione. Credo proprio che sia viva. Bene, bene. Oh! Ah, ciao! Amico Orso, dove stai andando di bene? Sto portando questa botte piena di miele al mercato, perché me lo chiedi? Ah. Hai sentito che giornata calda oggi? Non sei d'accordo anche tu, Orso? Tieni, se vuoi ti presto il mio cappello. Tieni, ecco fatto. Grazie, coniglietto, sei gentile, grazie. E così il coniglietto si vendicò ben bene del tiro che gli aveva fatto la volpe. Povera volpe, avrebbe dovuto pensarci due volte prima di fare un altro scherzo all'astuto coniglietto, che tutto contento della sua geniale idea riprese la strada per la sua solita passeggiata, continuando a ridere tra sé.